Caterina, immagina. Sì. Te sei una bellissima principessa. Sei rinchiusa in una torre altissima. Però ci sta il principe azzurro che ti deve venire a salvare. Sì. Però il principe azzurro cade da cavallo e si rompe tutte le gambe. Tutte? Però poi arriva la maga e gli ripara tutto. Ah, meno male. Quindi il principe te salva. Sì. Te porta a castello. Sì. Te sposa. Sì. E fate tanti figli. Ah, è bellissimo. È meraviglioso. E infatti può essere solo una favola. Mm. Allora, la favola con Matteo Lambertucci, Oliver Dan e Fabrizio Romanelli. Un applauso! Sì! Voi la mangerete e diventerete bellissima.
Va bene, andiamo a preparare. Andiamo, sta mela. Ah, una cosa, dica, dica. Una cosa, ma. Dica. Ma la mela, prima o dopo i pasti? Vabbè, ma io sono mago, non so a che dolore. Allora andiamo, andiamo. Questa scarpetta sposerà il re. Non fate caso all'abbigliamento, io sono il messaggero del re, ma c'è stato un piccolo imprevisto, m'hanno perso le valigie. Io vengo da lontano. Questa è là l'Italia. Comunque dai, dai qua la scarpa, dia qua la scarpa. Ma è volata una scarpa. Magia! Ma come si fa? Cioè, magia, mi passa, passa la scarpa. Voglio provare. Posso italiani? Mi metta questa scarpa. Provi. Aspetti. No, ma voi siete di pianta larga. Ma guarda che... No, voi siete di pianta larga. Guarda... Lei, venga qua, lei. Se ne va. Ma posate la scarpa? Sì, stia tranquillo. Ma cosa fa? Ma vi entra! Ma voi, ma siete voi allora? Ma posate la scarpa? Ma siete voi! Principe, re, vostra maestà! Sono io un pazzo. Perché, oh caro, mi hai voluto privare della tua bellezza? Statta zitto! Lascia che ti ricordi con quel bel vestito color... Prugna! Dimmi il tuo nome. Non dirmelo! Dimmi il tuo nome. Non dirmelo! Io adesso andrò via. Io non lo saccio. Ma dimmi il tuo nome. Non dirlo! Dimmi il tuo nome. Non dirlo. Dimmi il tuo nome. Non dirlo. Io sono il mago Lox. Buongiorno. Anzi, buonasera. Io sono il mago Lox. Ho preparato il controsortilegio. Levate le mani. Ma c'è del bel culetto. Date questa mela al re. E lui capirà. Datela al re e lui capirà. Ma datemela e prendetela. E insomma, datela al re però e lui capirà. Ma chi sei, un buffone veramente? Ma tu sai che ha fatto la Roma? La Roma? Ma io so di no! Io no, non lo so!
Che è successo? No! No! Che è successo? Oddio! È morto pure lui! No! E vi siete tutti felici e contenti? O quasi!